un po' non ce l'ho tutta intorno rovescio che meraviglia un po' non ce l'ho ecco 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 povere acciughe povere acciughe ecco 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 Eccolo. Basta, basta, fa diventare matti, ma questo è un rossetto, eh sì, un rossetto, un rossetto, vai bello, vai, guarda quanti ce n'è sotto, incredibile, incredibile, guardami un po', guarda la punta, eccolo lì, sta anche bello, ok, ok, ecco perché, primavera è una coda, ehi, verma, Parabic Sì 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 Vediamo un po' eh Punta Eccolo Oh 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 E' la madonna che è? Oh No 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 Questa è un casino Oh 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 Sì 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 M loyalty Sì phen